Fai le luci, wow! Fate, fate, fate! Sì! Aspetta, ancora bloccando... Io e mamma abbiamo fatto una torta E' una torta buonissima! In braccio mentre guidi Mette dietro Stai dietro, non stai in braccio Certo, certo, ok, va bene Ci sono due posti, piccoli Eh State sito ora, mi raccomando Certo, certo Aspetta, hai suggerito i dispositivi Cioè, sono appena entrati in città, che dispositivi vuoi che tenga? Niente, che ne so al telefono Non venga proprio niente, ne ha famma, fra Ah, bello, bello E ti rompimmo pure quella Ah, famma non la può rompere Sono da dieci minuti in città, quindi Vuoi un colpo in testa? Sono da dieci minuti in città Bello E vedi di comportarti bene, mi raccomando Certo Cavana quello che ruba il latte la città Ma quando vai? Al massimo il contrario Ti rubano i latte, ti rubano La faccia mia, che dali Ah Ieri ho ammazzato Albert Chi? Albert E chi è? Ah, ti ha bannato? No, no, l'ho ammazzato perché lui era un poliziotto Ho fatto l'azione che trovi Ah, con chi l'hai fatta l'azione? Coab tu? E basta No, madonina non la fatta niente Mi sono mangiato io Madonina è una scherzione Oh, mi hanno tutte le cose Mi raccomando, comportati bene Ovviamente da precisare questi sono tutti nomi 12 Puntalo sempre Ah, ragazza Oh, qui ce l'ho Dove vuoi che mi metto? Vabbè, ma... Dove vuoi che mi metto? Stai qua fermo Vabbè Il bello colpo di lago, va No, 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 per favore Mamma che bella barbetta che teme Alza la tua mani Hai simmani Tu non ho anzi Ho provato di neve Anzi, hai due mila dollari Vabbè Ho appena prelevato Ti ho detto che sto da dici minuti in città E non direi proprio niente a dire Eh, anziché di riapinare i ricchi, riapinare i porchi Ma questo non hai una rapina Se ti comporti bene, starei più di dici minuti Se ti comporti male, questi sono meno I ultimi minuti Va bene, va bene, ok Basta che non mi sperate che ho famiglia a casa, per favore No, però qualche volta partiti di letto così a casa No, no, cerca di contenerti, per favore Io ho famiglia a casa Guarda, guarda Hai visto parlando Maronna mia Mamma mia Vivo, stai calmo Vivo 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 Zitto No, mi sono uscito i coriandri L'ho colpito in testa No, no, io non lo colpito No, sì, sì, sì Dalla mia visuale sì No, io non lo colpito in testa Dai miei occhi sì E te devi mettere il lente, strunzo Se lo ammazzi, te lo gioco ti spari in testa E mi ruba pure la pistola Mettete il lente, strunzo che ci farei male Male Ma sta pure, ma sta pure da Nino Dove sta da Nino? Di là di uscire Ero Ai, io la posso chiamare una bogella? No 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 Mi serve questo tipo Tanto da bene, stranete da essere rotecchi dentro No Che succede? Vivo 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 Eh Tu come ti chiami? No No Giuseppe, Giuseppe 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 Comportati bene Giuseppe, lo dico per te e per la tua unghia Ok Ok Vivo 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 Ecco ma deve non ammazzare eh Questa prima che muore dico Tu pazzi ti viene il bastardo Ma che cazzo a realizzare o non per il giale a denti svegli Vivo a baleare Vivo A balerare da tuaличetta Giuseppe, vai bala a pure nè Vivo Cos'è sto ballo? Ah, bravo. Ora basta. Basta ballare. Silvi. Spare la legge sul piede. No, lei la si è frizzata. No, la si è frizzata. Quanta... come dire... Poca perché mi avete già sfiorato prima con proiettile. Eh, ti ha sfiorato qua. Giuseppe, ti piace come ballo? Sì. Levate i pantaloni, anzi no. Oddio, ci sono i muscoli che funzionano male. Non mi fermo più. Non posso più fermarmi. Sono ingiampato qua, ci stanno vedendo. Oh, senti Giuseppe, girate un attimo. Levate i pantaloni. Eh, aiutatemi a capire il muscolo. Muscolo Y. Psylon. Ok. Abbassati. Basta. Metti i pantaloni entra in macchina. Abbiamo fatto un attimo un lavoretto con io e Giuseppe. Prendi il braccio. Dai. Dammi il tempo, come sei. Allora... andiamo qua. Slash braccio? Eh. Ok, sì. Braccio. Vai per il braccio. Ok. Fai mettere dietro. Slash mini. Metti dietro. Sì. Slash. Vai. Slash. Ok. Hei. Iam. Bé, be. Eccolo. Sì. Be. Sì. Stimili. Sì. Sì. Giuseppe, mi senti? Sì. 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 Giuseppe, mi senti? ok dove un uomo mi senti boh mi senti purtroppo sì la ragazza tacca dietro cambiamo saggio ma non hai una mania polizia giuseppe sei libero no non è vero anzi no non si è libero boh io tra un po' devo staccare davanti a chiudere gli occhi ti facciamo l'ultimo ragazzi anch'io eh non ti preoccupo se ti devo chiudere gli occhi mi preoccupo come devo fare? sembra la stessa cosa non è cambiato niente sparo sul culo questo no no sul culo no dopo mi brucia sali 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 non lo spara giuseppe vattene vattene corri ci hanno pure sparato oltre insomma sali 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 sali